I'm a dude, just what I want I'm a dude, just what I want This is Project Y, a party A party from the url A party from the url I'm a dude, you're a scemo La ultima lettera che scrivo Soll'estero e continuo scrivo Soll'estero e continuo scrivo Nooo! Che bello che sceglie dal balcone! Falcuno a Gerson! Caduti! Guardiamo tutti a falcuno! Non faccio! Bene, guardatelo! Gianluca Isoardi! L'ho fatto come i pavimenti! In persona! Gianluca Isoardi! Ragazzi, io ho deciso una cosa! Voglio smettere di fare il rapper, voglio fare il cantastoria! Va bene? Divento un cantastoria! Francia ha un fallito! Un'altra White. È ilalah quando mi ritmo! Desperate! Quindi! Come se si è il nostro genere. Chi va bene? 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 due minuti ma siamo più vicini a un minuto che a due veniti ma da faccia pro io ma da a un cuore di vabbacchura Grazie a tutti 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 Grazie a tutti